Piove sui nuovi epistemi, del primate a due piedi, sull'uomo inviato, sul cielo ottimizzato, sul ceffo dei teologi intuta o paludati, piove sul progresso della contestazione, piove sui works in regress, piove sui cipressi malati del cimitero, sgocciola sulla pubblica opinione, piove ma dove appari non è acqua né atmosfera, piove perché se non sei è solo la mancanza e può affogare.